Tu sai il legame che mi lega Rossella e quando sei nata io ti ho sentita come una figlia femmina, condividevamo questo amore per te, siamo sempre state unite, io sono la tua madrina, ti ho battezzata. Questa esperienza al GF, io credo che ti sia servita, che ti servirà ancora, e anzi entro tu piangi, ti disperti e dici voglio tornare a casa, è lì che stai trovando un'altra Miriam, e tu che ti preoccupi per tuo figlio, è nelle mani di quant'è? Ciao mamma io ti amo! Oggi abbiamo avuto cena, pranzo, sempre con noi stai, lui ha bisogno di vederti felice. Il grande fratello non è facile da fare, lo so io sono stata lì dentro, è qualche cosa che quando stai lì sai che prima o poi finirai, allora deve succedere tutto, e tu mi sei capace di far succedere tutto, hai buttato fuori la rabbia, il dolore, la gioia, hai ballato, penso che non uscirai migliore di come sei entrata. E poi c'è il canten che ti aspetta a braccio aperto, ma ti aspetta, lui, per sempre, e tutta la famiglia, siamo con te Miriam, adesso vedi mi ti metto a piangere pure io, non colmare. Grazie, ve l'avevo chiesto, mi avete esaudito il mio desiderio. Miriam! Io la amo Simone, è un genio! Io la amo Simone, è un genio!